Né da una parte né dall'altra, forse assai più cieco chi è nel mezzo, bieco è d'ogni parte l'uomo. Eppure io, perché innocente ancora come i fiori nati dall'ombra tra gli spini, liberamente scelgo. Coi miei morti voglio sicuro vivere, coi saldi dolori miei, vivono in me gelosi dei propri amori, inesplorati, caldi come celati fuochi. Non è muta quella agitata libertà che avanza, siccome un seme di sotterra, bella perché incompiuta è la speranza. Quella è la parte che scelgo. Scelgo questi virili sogni, questi forti amori, quest'ombre, queste lotte. Un uomo vero lo si conosce più dalla sua notte.